Musica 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 Ma questa volta si trovi ridurare la ritmo Ma perchè non fanno in funzione? Ma quella che ce li buttano in una sola volta Ma questa è troppo accettata Ma non è che la mia stagione Ma se ne vanno in un'altra cosa Se ne vanno in un'altra cosa Se ne vanno in un'altra cosa Se venite di qua la vedete Ma qual è un problema? No, di che proprio giù c'è questa gara No, non sto dicendo qual è un problema che c'è Qual è un problema che hai? E' disperata, vogliono tagliare i bambini La situazione brutta Arriva al limite che tu Eh vabbè ma Lo so C'è un mille Tu gli eroi culture diverse Non sanno mai mettersi Ma perchè Mi fai abbandonata e si fai i figli di sene E io Mi facendo che siamo figli Quando mi facendo che ci si vai Grazie.